musical svarietà dell'estate made in italy domani sera al teatro leo amici di monte colombo nel riminese ogni giovedì e sabato fino a settembre parliamo anche di spettacoli musical svarietà dell'estate un made in italy domani sera al teatro leo amici di monte colombo nel riminese ogni giovedì e sabato fino a settembre sentiamo torna in scena al teatro leo amici lago di monte colombo a rimini il musical varietà made in italy si tratta di una produzione rappresentata maggiori teatri italiani con gino bramieri con una torne durata due anni nel 1992 1993 scritto e diretto da carlo tedeschi ripropone un viaggio nello spettacolo leggero scene tratte dalle più belle comedie musicali italiane si affiancano la migliore tradizione melodica della penisola proponendo un viaggio con brani senza tempo che hanno caratterizzato lo scenario teatral italiano nello stesso tempo il confronto inevitabile con il musical di broadway e lo show style americano spettacolo ebbe un eccezionale successo con il compianto bramieri e torna ora sulle scene con balletti scenette e canzoni riproposti da giovani artisti che rallegrano il pubblico per oltre due ore di puro divertimento lo spettacolo rientra nella rassegna giovani in scena promossa dalla fondazione dell'amici in collaborazione con un'associazione d'aria e danza e musical con il patrocinio del comune di monte colombo e l'unione della valconca poiché i miei spettacoli per quanto possono essere anche allegri e spensierati parlano sempre comunque al cuore dei giovani avvicinandoli alla bellezza dell'arte del creato di dio credo che questa presenza sulla rete su un canale come itunes possa rendere per loro più fruibili le vicende e le emozioni che mette in scena in particolare in un ambito che i giovani frequentano usualmente affermato il regista carlo tedeschi in quest'ottica attivo anche il canale youtube italian musical channel che raccoglie trailers brani backstage e interviste dei musical nati al teatro le amici del lago di monte colomborini grazie a tutti Grazie a tutti.